Il video di KINGDOM HEARTS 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 Salve a tutti e bentornati in Kingdom Hearts The Sleep Final X Questa volta andiamo nell'isola che non c'è Beh... Capitano Uncino Beh... Oh Cosa sono cattoli? Piacere! Non mi prenderai, treasure! Lascia ieri a me Oh... Aiutiamo sempre i cattivi noi Perchè? Va beh... Intanto... Noi siete il mio peggior nemico Quindi... Aio Vai! Ok Piazza pulita Adesso vediamo cosa stavola facendo Capitano Uncino e Spugna Si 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 Qui Si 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 No, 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 no. andiamo a lasciare questo posto prima che la luce li riuscire a tornare a tornare a tornare a tornare a tornare Eh, guarda Cosa ti diceva a parlare della luce? Ah, sì, è davvero heartbreakante Questa cesta, vedete, contiene la luce di tutto il mondo e ho avuto un ragazzo, un ragazzo, che è sicuro di provare a capire Un ragazzo che è dopo la luce Se non è Vanitas, allora chi? Hey, perché non aiutarti a mantenere la luce segnata? Potremmo potresti raccontare più di questo ragazzo che ti preoccupa Quals'ha il nome? Peter Pan Figurati se è capitato un cinema e non voleva fare una cosa simile Usarci per andare contro Peter Pan Questa cesta deve essere portata da Skullrock sicuramente Non lascia il Peter Pan a qualsiasi vicino Certo, ho capito A terra sempre con i cattivi, devi stare E il bello è che poi è un bravo ragazzo Però sempre ficarsi nei guai Vabbè E qua che c'è? Vabbè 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 Cosa vuoi che ci sia? Vabbè forse è che ti trovi Aaaaaaah Non siamo però invitati a cosa di Peter Pan Devo andare alla roccia del teschio Purtroppo Per forza Cosa? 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 Era di qua Era di qua Per caso? Cosa? Sì, saltiamoli tutti Che se ne frega Sì, era di qua Eh, vabbè Però No, fare così Ah, che bello Mi ricordo di aver affrontato qua Capitano Uncino con Ventus Maledetto bastardo Ah sì, dai, andiamo adesso alla rocca del teschio Allora Allora Signor Dessaro Oh Allora Si mostro posto Emo? Pardon me Capitano But it's about that shooting star I was mentioning to ye Mister Smee, I ordered you to drop that I'll not have you gushing on about some shooting star Ah Cattano Most shooting stars twinkle for a bit and then they go out But this one, it kept on sparkling and shining even after it crashed down Why, what if it's really a big, enormous, priceless gemstone? Eh? Idiot Idiot Why didn't you tell me? Ahem, we have a bit of business to attend to and must, I fear, step away I trust you can see two things till I return Sure, when Peter Pan gets here, I'll be waiting Ok, va bene, aspettiamo qua a proteggere il tesoro come i guardiani sanno fare Ah Non sento nessuno E invece Shhh Shhh That old codfish Looks like he's found himself a new flunkie I'll fly down and distract him Men, you move in and nab the treasure Are you Peter Pan? And me The light is not yours to take No, hai capito malissimo Terra Ah Non voglio far de male a Peter Pan You won't stop me Ah si, chi se de freca noi siamo ecattivi Aio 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 Atch Perni Aio Ah Vai! Vai! Oh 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 oh! E' sto scende giù! Scende giù! Ah! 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 Pensavo di dov'erlo battere! Fino alla fine! No! E' uno di qui posto e dove non devo battere fino alla fine! O que vuoi con la luce? La luce? Que luce? Guarda Pan! Abbiamo la cesta! Non! Non ancora! Blocca il! Ehi! What? Ah! Eh? Ora cosa è questo? Pirate treasure, ovviamente! Jewels! Dabloos! You know... The usual stuff! I've been guarding a pile of loot? Sounds like you've been tricked! I'll say. I owe you an apology. I picked a fight over nothing. Oh, it was all in good fun! Not every day I get to fight such a good swordsman! Say! What's your name anyway? Terra. Right then, Terra! Which way did Hook go? They said something about a shooting star. Shooting star? Tinkerbell must be in danger! Men, guard that treasure with your lives! Aye, aye, sir! Yeah! Go and get him, Pan! Well, I should be on my way. Eh... Sì, ma qua non abbiamo finito. 3... 2... 1... No. No. 3... 2... No, no. Aspetta Aspetta Mini genero Adesso facciamo questo boss Ma erano Era un boss o era più di uno? Era più di uno No, il tesoro, no Se lo voglio rubare l'oro Andatevene via No Dai dai Ah Non li devo ammazzare tutti? Per l'ennesima volta Aio No, go hide Fine All's well What's that? Tinkerbell One of Peter Pan's Dielest friends Can I take a look? So long as I have His precious pixie Pan's demise Is all but assured What's the meaning of this? You know I didn't give it that much thought Just doing what my heart tells me That's mutiny And you'll walk the flag for it That's sound That's sound No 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 Ray, we sure show hook this time Okay Every star up there is another world Tara Yep Hard to believe there are so many worlds out there Besides our own The light is their hearts And it's shining down on us Like a million lanterns What? I don't get it In other words They're just like you, Ben What does that mean? You'll find out someday I'm sure I want to know now So much for the pirate treasures Did you guys really want the jewels and gold that badly? No, we don't care about that stuff Uh, but apparently it's kind of annoying us I'll tell you what Put the stuff that's really special to you in there That can be your treasure Yeah Yeah Real swell idea Thanks Eh, bravo, Tara Kind of makes me wonder What I'd put in there Eh, fa un po' freschetto qua infatti Il frutto, pau-pau Somewhere out there There's this tree with star-shaped fruit Eccolo Ah Questa è l'isola del destino Eh La baracca Aqua Ven I wonder if we'll ever be a team again Looks like all the things that once held us together Just push us further away And now the light is leaving here What am I supposed to do? What am I supposed to do? Hey, slow down! Can you just wait for me? You've given up already? Come on, Sora I can't run anymore I can't run anymore Capitano! Come on! Hai chiamato il nostro ruolo? Hai chiamato il mondo del luogo? Hai chiamato il mondo? Hai chiamato il mondo? Perché non si vive qui. E sai che non sei da l'Ana. Hai chiamato il mondo. E come tu? Cosa ti faci qui? Oh, mio amico' padre ci ha preso sul suono. E' qui ci piace giocare. Ma non si vengiamo qui, non si vengiamo. Non si vengiamo. Hai chiamato, non? Sia più difficile, sei? E' in un posto? Esatto. Hai chiamato il nome di casa. Ah. Quindi come si è arrivato qui? C'è qualche motivo che sei interessato nel mondo extranjero? Sì, voglio essere forte un giorno, come quel ragazzo che fuori. Il fuori al mondo extranjero, credo che è davvero forte ora. C'è un'altra parte, una fortuna che ho bisogno. Una fortuna per cosa? Per proteggere le cose che interessano. Sì, come i miei amici. In questo mondo extranjero, c'è un'altra più grande. In vostra mano, prendi questa key. So long as you have the makings, then through this simple act of taking, it's wielder you shall one day be. And you will find me, friend. No ocean will contain you then. No more borders around or below or above. So long as you champion the ones you love. Riku! Come on, hurry it up! I'm going to stay with me You gotta keep this a secret, ok? Otherwise all the magic will wear out If it was a monster, we're going to get to it Hey, what was that all about? Uh, you know Know what? Why don't you tell me? Who was that guy? Somebody you know? Maybe Oh, there you go again Just tell me I really can't I've got to keep this secret Not with me, you don't I'm like the best secret keeper in the world Nice try Oh, Riku Protect the things that matter Right My friends matter to me too So, I still have things that I have to protect That light Is it Ben? Master Terra Find me We must speak at once Master Xehanort Vai dove c'è la luce Non lontare da Xehanort Ah Ah, hai la schiena Ok E noi Andremo a vedere Cosa vuole Xehanort Nel prossimo video Quindi Termino questa parte di gameplay E ci vediamo In un prossimo episodio Ci vediamo D copied Cosa vuole Viore La Mi Viore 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 Grazie a tutti.